invece questo come circolo nautico. Grazie. Beh, innanzitutto grazie mille per queste riconoscenze. Sicuramente da quando sono tornata subito ho avuto l'amicizia di tutta la città. Adesso questo bellissimo momento che appunto stavamo dicendo prima, che mi ricorda tanto il 2016 quando è stata la mia prima Olimpiadi, e spero sia un appuntamento per il 2024, perché sicuramente quello che voglio fare io è continuare. E il messaggio che voglio lanciare alla fine è che io sono cresciuta qui a Chioggia e ho iniziato quando avevo 6 anni e adesso mi ritrovo a questo punto. Ovviamente ho visto una medaglia da vicino durante le Olimpiadi e questo mi fa ancora continuare a sognare e a credere in quello che sto facendo, perciò lotterò fino al 2024 per ottenere questa medaglia, e questo per dire a voi giovani e anche agli adulti che comunque se si crede in qualcosa e si continua a lavorare per quel sogno, per quell'obiettivo, probabilmente lo si raggiunge. Non so se a questo punto c'è qualche domanda. Se non ci sono direi di concludere, insomma. E buon vento a tutti per questa nuova edizione. Grazie a voi.